Mirano. Avrebbe compiuto 28 anni tra pochi giorni, ma Simone Garoni ha perso la vita per un malore improvviso che l'ha mandato in coma. Sembra che stesse trascorrendo la serata in compagnia degli amici quando improvvisamente si è sentito male. Subito è stato ricoverato, ma per lui non c'è stato nulla da fare. Si trovava a Bolzano per uno stage di animazione per villaggi turistici, sua grande passione. A Mirano lo conoscono in tanti, specialmente i giovani dell'area di Via Aldo Moro e del Campetto. Sembra che in passato sia stato seguito da una comunità, ma aveva completato il percorso. San Donà di Piave. Un ragazzo di 20 anni la sera del 1° maggio è stato colto da malore per probabile overdose mentre era alla guida della sua auto. Si è salvato perché all'ultimo ha avuto la forza di uscire dall'abitacolo e buttarsi in mezzo alla strada, dove è stato soccorso da un automobilista che ha subito chiamato i sanitari del 118. Giunti sul posto hanno intubato e trasportato il ragazzo all'ospedale, ricoverandolo nel reparto di terapia intensiva. Ora sarebbe fuori pericolo. L'ipotesi è che in serata avesse assunto della cocaina, forse tagliata male. Campagnalupia. Un anziano signore era sicuro di aver messo i risparmi di una vita nel posto migliore, il sottoscala. I ladri però in qualche modo ne sono venuti a conoscenza, portandosi via un bottino ingente, 60.000 euro. A chiamare i carabinieri sarebbe stato lo stesso padrone di casa una volta scoperto il furto. I ladri sapevano, non ci sarebbe altro motivo altrimenti per cui si sarebbero diretti in quella scala in ristrutturazione a Lova.